Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, bilancia e le tendenze energetiche predestinate per la seconda metà di agosto 2026. Abbiamo l'imperatore e l'eremita, ragazzi. Sento che qualcuno sta come costruendo la propria indipendenza, la propria autonomia. Può anche essere un periodo per qualcuno di isolamento dove cercherete di mettere come delle basi, ho la sensazione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, lunare e ascendente, e per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail, oppure sotto in descrizione trovate il numero di telefono, il link alla pagina web, il link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. 5 di pentacoli, 9 di bastoni, qui ragazzi questo 5 di pentacoli potrebbe fare riferimento ad una delusione, a un qualche tipo di, se vogliamo anche carenza di inizio periodo. Allora, 5 di pentacoli, 9 di bastoni, poi abbiamo la stella, il re di pentacoli, il re di coppe, scusate, il re di spade, tanta gente, Abbiamo il 9 di pentacoli e gli amanti. Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo qual è il movimento energetico più importante del periodo. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi amore, lavoro, denaro, eccetera. Tenete presente che ho attivato la lettura fast via WhatsApp ed è in promozione per tutto il mese di agosto. Sotto nella descrizione trovate il video che vi spiega come funziona. Allora, partiamo da questo 5 di pentacoli. 3 di spade. Cavaliere di spade, carro e morte. Qualcuno di voi potrebbe vivere verso metà agosto un momento, appunto, come vi dicevo prima, potrebbe essere una delusione, potrebbe essere un qualche tipo di ferita o qualche carenza che probabilmente qualcuno potrebbe sentire. Però è anche vero che tra il cavaliere di spade, il carro e la morte, che sono tre cavalli, cioè nel senso sono carte di movimento, è come se voleste spostarvi da questo momento di sofferenza proprio. Per qualcuno il 3 di spade parla di sacrifici che si stanno facendo per gli altri. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. Abbiamo il 3 di pentacoli, il 6 di bastoni e la stella. La stella, scusate, la stella è qua, è la giustizia. Io ho l'idea che cercherete di creare una struttura, quella che vedevamo qua con l'imperatore, piuttosto solida, dove avete come bisogno di essere riconosciuti, o con questa giustizia sarete voi a mettere delle regole, a mettere dei paletti. Mi viene da dire per farvi riconoscere, ma nel senso per far vedere di che pasta siete fatti. Anche il 3 di pentacoli è una carta che comunque parla di amor proprio. È come se ci fosse un lavoro in quel senso.
Andiamo a vedere questa stella perché secondo me qui c'era come il momento di vuoto, mettiamola così, da cui vi volete spostare, state cercando come di costruire nuove regole, potrebbero essere nuovi contratti con la carta della giustizia, nuove alleanze e abbiamo la stella che mi parla di nuovi obiettivi, appeso e 6 di pentacoli. Io credo che si inizi a intravedere come la possibilità di collaborare, perché di nuovo il 6 di pentacoli è una carta che mi parla di commercio, che mi parla di scambi. C'è come qualche nuova attività a livello lavorativo, secondo me, che potrebbe muoversi nel prossimo periodo. Andiamo a vedere questi re. Re di pentacoli. Abbiamo un asso di pentacoli e un 5 di bastoni. Quindi nuovi inizi, però devo dire che potrebbero essere faticosi con questo 5 di bastoni. Andiamo a vedere il re di coppe. Amanti. E 3 di bastoni. Scusate, è un 2 di coppe, non è la carta degli amanti. Oggi va così, prendetemi così. Nuovi accordi, di nuovo, nuovi incontri, nuovi punti medi. Il 3 di bastoni è comunque un 3 come il 3 di pentacoli e mi parla effettivamente di una progettualità. Io credo che potreste iniziare qualche tipo di percorso nuovo e potrebbe fortemente essere a livello lavorativo, a livello progettuale, anche a livello abitativo per qualcuno, perché effettivamente abbiamo il carro, si può parlare di un trasferimento, però è come se ci fosse la necessità di trovare un punto medio con questo 5 di bastoni. Ora, il 5 di bastoni può far riferimento a persone che sono vicino a voi, persone della vostra famiglia, amici, collaboratori, qualcuno con cui volete condividere un progetto. C'è come da trovare un punto medio in visione del futuro. Andiamo a vedere questo re di spade. Un bel matto, quindi comincia qualche cosa. E regina di coppe. Comincia qualche cosa di nuovo, ragazzi. Sento che con questo matto è come se fosse giunto il momento di buttarsi nella mischia. Andiamo a vedere il 9 di pentacoli perché è una bellissima carta di ricchezza, di abbondanza, di prosperità, di qualcuno che si gode quello che ha. 5 di spade, mondo, re di pentacoli, 4 di bastoni e 10 di bastoni. Sì, ma c'è qualcosa con la residenza qui, secondo me, per qualcuno. Perché ho questa sensazione che qualcuno è attaccato al luogo di residenza dov'è e non vuole spostarsi e secondo me potrebbero essere delle questioni lavorative, quelle che vi fanno spostare. Qualcun altro potrebbe essere in un momento dove per X motivi c'è da cambiare casa, però io sento che è come se, non lo so, è come se non poteste contare sull'aiuto di nessuno. Andiamo a vedere gli amanti. Fante di spade. Sei di spade, 9 di bastoni di nuovo, re di spade di nuovo e ruota della fortuna. È come se vi allontanaste da certe aspettative verso fine periodo. O, molto più probabilmente, considerato questo 6 di spade, potrebbero esserci come delle ideologie, che sì, potrebbero anche essere aspettative,
però più che tutto forme pensiero, modi di relazionarsi, io sento che potrebbero cambiare con questa ruota della fortuna. Potrebbe anche essere una direzione quella che state cambiando. La cosa che mi colpisce è che il 9 di bastoni ce l'avete sia all'inizio che alla fine, quindi qui per qualcuno si tratta di imparare a dire i no, imparare a mettere i paletti, imparare a dire fino a qui ti posso aiutare, da qui in avanti no, ho bisogno che tu mi riconosca, per esempio, ho bisogno di un contratto, se foste, non lo so, se stesse aiutando un vostro amico, una vostra amica in un suo progetto e vedete che le cose ehm, non vengono riconosciute, perché con questo 5 di pentacoli potrebbe essere come un ok, ti aiuto, ma non gratis. Ecco, c'è come un ribilanciare questo tipo di energia. Ok, sono tuo amico, ti posso aiutare, però siccome questo aiuto mi richiede tanto tempo e lascio indietro le mie cose, da qui in avanti ehm, voglio essere pagato. Può anche essere un discorso di questo tipo, eh? Però quello che ho proprio forte è questa questione di residenza, perché abbiamo carro, mondo, 6 di spade, e anche comunque queste carte che mi parlano un po' di spostamenti. Ho due carte che mi parlano di contratti, la ruota della fortuna che mi parla di cambi improvvisi e ho altre due carte che poi mi parlano di casa, tre se contiamo anche l'imperatore. Quindi ce l'ho proprio forte questa energia. Se non fosse il trasloco potrebbe essere il viaggio, siamo in periodo estivo, quindi potrebbe esserci una vacanza di mezzo. Magari qualcuno si deve allontanare per una vacanza, l'altra persona resta in città. Diciamo che vedendo questa ruota della fortuna alla fine cambia il panorama entro la fine del mese. C'è un re di spade qui e una giustizia qui. Io ho la sensazione che possano essere messe come delle nuove regole, dei nuovi punti di arrivo, delle nuove aspettative, dei nuovi stop, dei nuovi limiti. È come se cambiasse un po' tutta la dinamica qui. Vi dirò, siccome abbiamo tre re qua sotto, io ho proprio la sensazione che riguardi qualche tipo di collaborazione, che se fosse inerente alla casa potrebbe essere il muratore, l'idraulico, l'elettricista e potrebbe anche essere il notaio se state cercando di vendere o comprare. Però è come se si dovessero mettere insieme le teste, se dovesse trovare dei punti di incontro comune. C'è comunque questa sensazione di uscire da questo 5 di pentacoli che è una carta di carenza ad andare, perché poi abbiamo anche un asso di pentacoli in mezzo e per poi arrivare alla ruota della fortuna, a queste nuove regole, a questi nuovi confini. La cosa che mi colpisce è che in questa immagine il 9 di bastoni ha i bastoni sul tavolo, non li sta ancora usando come, diciamo così, un'armatura, mentre qua sì. Quindi è come se la parte centrale di agosto steste studiando cosa cambiare, cosa modificare, che paletti tirar su e invece dove lasciare libero il passaggio. Però io ho anche l'idea, perché qui avete sia il 9 di pentacoli che l'eremita, che sono due archetipi del single o di chi è autonomo, che non vogliate, mi viene da dire mollare la presa. Cioè è come se voleste fare di testa vostra, si fa come dico io, punto e finito. Questa è un po' la sensazione che ho. Fatemi sapere poi se vi risuona. Ok ragazzi, andiamo con i vari settori e qui abbiamo le slide. Sapete che potete appoggiare il dito sul cursore dove c'è la barra rossa. Spostate il cursore sul settore di riferimento che man mano appare qui. E questo lo faccio perché non ho tempo di riascoltarmi tutti i video. Ok,
Però dovreste essere più comodi così, almeno sapete regolarvi e andare direttamente a quello che vi interessa. Partiamo dai disoccupati. Sento buonissime, buonissime, buonissime probabilità, ragazzi, che insomma possiate trovare qualche lavoro o qualche gancio perlomeno entro la fine del mese. Ci sono come dei nuovi accordi e soprattutto quello che mi fa ben sperare è questa ruota della fortuna alla fine con questo re di spade. Ok, qui effettivamente abbiamo carte di contratti. Non lo sento tanto per voi, sinceramente. Diciamo che il contratto potrebbe magari arrivare verso settembre, però è un buon periodo per creare come dei contatti nuovi, per cercare di capire dove puntare il dito, dov'è il vostro obiettivo e con quali persone, o meglio, quali sono le persone giuste con cui allearvi. Mm? Andiamo con i dipendenti. Allora, per chi non fosse in ferie, allora, se state aspettando un trasferimento è facile che arrivi, anche lontano. Se state aspettando un rinnovo del contratto è facile che arrivi. Se state aspettando nuovi posti di lavoro, nuove zone da ehm, curare, come posso dire in italiano? Da seguire, non mi veniva in spagnolo, ehm, è ben auspicabile, cioè nel senso sento come espansione dal vostro punto di vista per il prossimo periodo. Ora, non riesco a capire se è un movimento solo per il periodo estivo, dove magari siete con la forza lavoro ridotta e quindi ci sono come questi cambi di reparto o cose di questo genere, o cambi di zona, oppure se è una cosa continuativa. La ruota della fortuna potrebbe darmi come l'indicazione della continuità, quindi magari iniziate sostituendo un collega o una collega in un determinato ruolo e poi alla fine rimanete lì perché vi piace, perché ve lo propongono, perché X. Passiamo agli autonomi. Allora, sento anche per voi nuovi contatti, nuove prospettive di guadagno, nuovi territori da esplorare, mi dicono. E il territorio può essere fisico, ma anche a livello di pubblico. Ipotesi, vi siete sempre rivolti ad un pubblico, che ne so, dai 20 ai 40 anni? È ora di comprendere dai 15 ai 90 ipotesi. C'è come da ampliare un pochettino l'offerta, sento qua. E un'altra cosa che vi posso dire è che anche per voi potrebbero esserci delle alleanze interessanti in questo periodo, delle conoscenze. Progetti barra figli. Figli magari poi li tratto dopo. Allora, devo dire che con tutte queste carte c'è una buona possibilità sia di far partire un progetto nuovo, sia di dare come una specie di smossa ad un progetto che magari è già lì da un po', però tutto sommato sento che soprattutto se sono progetti monetizzati vi daranno delle grandi, grandi, grandi soddisfazioni. Parliamo di denaro, ragazzi. Avete ruota della fortuna, asso di pentacoli, 6 di pentacoli. Cioè, io sento che entreranno parecchi soldi in questo periodo, più del solito. Tenete presente che con queste due carte possono essere soldi una tantum, cioè magari una vincita, un rimborso, piuttosto che il ritrovare dei soldi nei pantaloni invernali, visto che adesso siamo in estate, non lo so, c'è come un afflusso di denaro extra, ma sento che qualcuno si farà prendere un po' la mano e potreste spendere parecchio in questo mese, ok? Più che tutto per i capricci, per i viaggi. Io sento che avete tante carte che mi parlano di viaggi e di spostamenti, quindi quello potrebbe essere un po', diciamo, il settore dove tendete
a spendere di più, però tutto sommato bene. Parliamo di relazioni, andiamo ai single. Allora, io la sensazione che ho per voi single è che vi stiate allontanando da questo 3 di spade e 5 di pentacoli iniziale, come se fosse finito qualche cosa con la morte e vi steste muovendo verso qualche cosa di nuovo. Se non avete proprio nessuno in testa, già verso il 15, diciamo la terza settimana, rimaniamo larghi, la terza settimana di agosto potreste conoscere effettivamente una persona. Vi dico anche che potrebbe essere intorno al mondo del lavoro o comunque se avete progetti intorno a quell'area lì. Ehm, io sento che sarà qualche nuova conoscenza con la quale non avrete bisogno di mettere barriere. Ho come la sensazione che questa persona vi darà lo spazio che meritate, vi darà il tempo che meritate, le cose saranno equilibrate, eque, non sarà una di quelle persone invadenti o che vi mette fretta, sapete? Ho proprio l'idea che vi troverete talmente tanto bene con questa persona che potrete lasciar giù l'ascia di guerra, potrete come non stare troppo sulla difensiva o non essere troppo guardinghi. Questa è la sensazione che ho. Ci saranno vari punti di incontro con questa persona. Vi sento abbastanza in sintonia, se ve la devo dire tutta. Ehm, Però è anche vero. È anche vero che sento un po' come se volesse davvero prendere le cose con molta, molta calma, perché è come se non foste comunque disposti a, diciamo, sacrificare parte di quello che avete creato fino ad adesso. Se per esempio siete persone molto indipendenti, siete single da un po', e ve lo dico perché c'è l'eremita, può essere che abbiate come una vostra routine ben definita e che in qualche modo abbiate come paura di giocarvi questa vostra autonomia e quindi come andarci molto con calma. Ah, i segni zodiacali possono essere Acquario, Bilancia, Cancro, Scorpione, Gemelli e Capricorno. Scusate, Vergine e Ariete anche, sono i due arcani che comandano. Per chi è in relazione, anche qui sento che si va come alla fase successiva della relazione, dove inizierete a parlare con chiarezza. Mi viene da dire, vi prenderete quello che vi spetta. È come se con il partner o la partner andaste dritti per, ok, questa è la nostra situazione, io voglio di più, io voglio costruire, eh, da che parte si può andare, che cosa sei disposto o disposta a mettere tu sul tavolo. È come un po' un definire le regole. Potrebbe non essere semplice, mi viene quasi da dirvi, in certi momenti, più che tutto se ci fossero in mezzo delle questioni finanziarie, monetarie, soprattutto se siete lì che volete magari comprare casa, farvi il mutuo, cose di questo genere. Anche qui sento come un trasferimento, quindi se è un po' che vi frequentate potrebbe veramente essere il momento di andare a convivere, o se convivete già potrebbe essere il momento di comprare casa e di fare questo passo, no? E per certi versi vi dico che sarete un po' irresponsabili, un po' troppo impulsivi sul da farsi, probabilmente avete bisogno di, perché partite già con questa energia va ma del Cavaliere di Spade, poi qui abbiamo comunque un matto che mi parla di questo impulso, quindi mi viene un po' da dirvi forse cercate di rallentare il passo, perché comunque entro fine mese la dinamica cambierà. Non sarà più come sarete all'inizio.
Io sento aria di convivenza, di acquisto o compravendite di certe di case fondamentalmente. Per qualcuno si tratta magari di affittare il bungalow o la casa per le vacanze, per esempio, potrebbe anche essere quella cosa lì. Però c'è come una trasformazione della relazione in qualche cosa di più definito, in qualche cosa di più, mi viene da dire ufficiale, come se iniziasse proprio a vivervi di più. Clandestini, indefiniti e relazioni complicate. Allora, questa ruota della fortuna alla fine mi fa ben sperare, sinceramente, ragazzi. Ehm, c'è come un cambio. È come se da questa zona un po' di carenza iniziasse a tirare fuori i denti e a dire a me così non sta più bene, voglio qualche cosa di più equo, voglio uno scambio ehm, reciproco in questa situazione o in questa relazione. Con questo due di coppe sento che effettivamente dei nuovi accordi potrebbero esserci, non fatevi prendere dai facili entusiasmi perché c'è bisogno di regole, ok? Io ho come l'idea che anche per voi ci sia una questione monetaria in mezzo, eh? È come se una delle due persone avesse più soldi dell'altra persona e quindi potesse permettersi cose diverse, con un altro stile di vita. Qui c'è da calibrare un po' quella parte lì, secondo me, ma un po' per tutti. Andiamo alla famiglia. Allora, io sento che il tema familiare avrà come una svolta. Abbiamo questa ruota della fortuna alla fine. Se state aspettando una compravendita di una casa, qualche tipo di contratto, qualche tipo di rimborso, eredità, soldi che devono arrivare, qualche tipo di aiuto, un finanziamento, non lo so, qualsiasi tipo di soldo stiate aspettando in entrata, è molto probabile che arrivi in questo periodo. Se c'è quel tema della casa, vi dico, secondo me è facile che possiate vendere e comprare o comunque trovare la casa dei vostri sogni. Lo sento un periodo molto molto positivo per i contratti, i trasferimenti, ehm, le cose dove ci sono i soldi in mezzo, ragazzi. Va bene, andiamo a vedere un oracolo induista. L'educazione è la radice, il frutto la perfezione. Meditate, wow! È un po' come se dicesse che è la pratica che fa il maestro, no? L'educazione è la radice, cioè bisogna prima studiare e poi il frutto è la perfezione. A furia di fare quello che io ho studiato, divento esperto nel mio settore e quindi poi posso ehm, diventare un insegnante di quello che io ho imparato così bene. Andiamo a vedere una fatina, abbiamo attività, qui parla di attività fisica, fa vedere una fatina in bicicletta, quindi potrebbe anche trattarsi di fare attività fisica proprio all'aperto o chissà, magari mentre andrete a farvi un giro in bicicletta vedrete per caso quella casa nascosta con il cartello vendesi. Cari amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti, fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione e la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi può contattare via mail oppure potete abbonarvi al canale. In entrambi i casi tratto tutto il tema delle credenze limitanti, però nella sezione degli abbonati ci sono molti più argomenti, per questioni temporali ovviamente, e tratto temi di metafisica, di metamedicina, si parla di alto e basso astrale, di kundalini, di vista eterica, di come sviluppare il terzo occhio, si parla di chakra, di traumi, di ego, insomma,
È un po' tutto quello che io ho studiato e sto continuando a studiare in decenni di formazione personale e professionale. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Sono 5, ma sono numerate dall'1 al 4 perché due, o meglio una, è stata sdoppiata in due, la 3A e la 3B, e vanno viste di pari passo. Detto questo vi ringrazio per essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!